E ora Maiello la mette giù con il sinistro, pallone orizzontale per Ricci, Bari ora tutto nella metà campo del Fino Curi con Moracchioli, classica giocata, cross di Moracchioli con il pallone che termina di poco sul fondo, bella giocata di Gregorio Moracchioli, primi applausi di Cesare ora, si ferma, preferisce tornare indietro e Maite invece allarga sulla destra il gioco per Medido Orval, deve accelerare a destra la Orval, vediamo se va a puntare Greco, Dorval, Dorval contro Greco, in area di rigore da destra, Dorval prova ad andare sino in fondo Medido Orval, la tiene, gioco di suola, non trova spazio poi con l'esterno Maite, Maite di prima bene per Dorval, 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 palla dentro per Nasti che viene anticipato dall'intervento risolutore di Polilli, bella giocata del Bari, tutti vicino al pallone, oltre al numero 10 Gobbio, però sta contando i passi, il numero 4 Sabatini, andrà lui a calciare 4 in barriera per il Bari, no la conclusione di Bocchio, Gigi Frattali, Bocchio ancora la battuta, sempre con il Lamancino, traiettore a rientrare, no la gioca accorta, Bari che deve uscire velocemente con Moracchioli, ancora un cross dentro di Cesare, la spizza di testa, c'è la conclusione sull'esterno della rete, occasione ancora per il Delfino Curi Pescara, avanza il capitano del Bari, a destra c'è sempre in proiezione offensiva Dorval, si allarga come di consueto Faggi, sta correndo tanto Faggi, anche se non sta riuscendo almeno per il momento a trovare la posizione giusta, Ora Maita, Bellomo, calcio a Bellomo, è il gol del Bari con Nicola Bellomo, ancora la giocata di Nicola Bellomo, un gol simile a quello segnato contro il Roccavivara, tiro a giro, pallone sul secondo palo, gran gol di Nicola Bellomo al 29esimo, Bari 1, Delfino Curi Pescara 0. Davanti però c'è solo Nasti, Dorval la deve tenere chiaramente con calma, fa passare il pallone da Maiello, avanza Maiello, la chiedeva Bellomo e ora la riceve centralmente, sulla sinistra Ricci, attacca lo spazio Moracchioli, prova a servirlo Ricci, Moracchioli la tiene, Moracchioli in area di rigore, Moracchioli calcia 2 a 0 Bari. La giocata di Gregorio Moracchioli al 35esimo, Bari 2, Delfino Curi Pescara 0, gran bella palla di Ricci per Moracchioli che poi è riuscito ad anticipare il suo diretto avversario, poi anche lui con qualità con il destro ha superato il portiere calore. Bellomo Moracchioli, Moracchioli sfida il suo diretto avversario, cross di Moracchioli, lungo per Chedira, arriva Puccino, calcia Puccino, palla che va a toccare la traversa, gran conclusione di Puccino, poi ci prova anche Ricci, centrale. Di emozioni si esercetta una traversa di Puccino, ora bella giocata di Schiedler, l'imbucata per Chedira, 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 salta il portiere, Chedira, ancora lui la tiene sul destro, c'è il gol di Walid Chedira per il 3 a 0 del Bari. E Schiedler va a prendersi i complimenti di Mignani per questa giocata, gran bella giocata di Aurelian Schiedler. Celiento chiede palla sinistra per Rotta, avanza Celiento. Celiento l'imbucata per lo scatto ancora in profondità di Walid Chedira, la classica ancora giocata di Chedira, che ora la difende. La scarica per Derrico. Schiedler, la sponda di testa di Schiedler, la conclusione, il gol di Lopes. Ancora una bella giocata di Schiedler, ancora gli applausi di Mignani alla giocata dell'attaccante francese, che di testa ha appoggiato il pallone per la conclusione violenta con il destro di Lopes. Benali, Derrico, si fa vedere ora tra le linee ancora Chedira, campo Chedira, attacca Chedira, avanza ancora Chedira. C'è solo sulla sinistra per Rotta, servito, controllo di per Rotta, cross, Schiedler, girata di Schiedler. Gran bel gol, quello del francese Aurelian Schiedler, vari 5, Delfino, Curi, Pescara 0 e conferma il suo ottimo momento di forma.